Costruire un'opera dalle fondamenta di un pensiero. Coltivare gli ostacoli come risorse. E rendere le risorse un bene comune. Italfer, la grande ingegneria italiana. Dal 1984 progettiamo infrastrutture strategiche, sostenibili e altamente innovative. In Italfer lavoriamo per offrire tecnologie, capacità e competenze in Italia e nel mondo. Con creazione di valore nei territori in cui operiamo e con la volontà di importare le migliori pratiche a livello internazionale. Innoviamo il futuro attraverso progetti complessi nel settore ferroviario convenzionale e in quello dell'alta velocità, trasporto metropolitano e stradale, nella progettazione di stazioni, ponti e tunnel. Un impegno costante, per garantire i migliori standard qualitativi dall'ideazione fino alla messa in esercizio dell'opera, anche grazie a un dialogo costante col territorio e a un focus primario sul green. Questi, i numeri che valorizzano il nostro impegno, è un modo di interpretare l'ingegneria altamente tecnologico, innovativo e rispettoso della sostenibilità ambientale, economica e sociale. Questa è la nostra identità. Italfer, il pensiero che determina il domani.